Valle Vittorio Valle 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 V vai! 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 c'è la ponti a destra! c'è la ponti libera! Dai Tosi, dai, dai, dai! Dai Tosi! Dai Tosi! Dai Tosi, dai! Grazie a Grace! No! No Grace, no! Dai! Dai, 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 dai! Dale! Che culo si me va a farne. Dai, dai, dai... Grazie a tutti! Grazie a tutti!